inviterei sul palco Roxel J. Roxel J! C'è Roxel J. Ma Iva Zanicchi non poteva venire, vi siete assicurati? Vieni con noi! Allora, vieni Roxel J, vieni il microfono. Il microfono. Ciao Rock. E io rubo il microfono a Fabiola per intervistare il nostro Rock, quindi vi rubo la scena. Ciao a tutti! Un applauso per Roxel J. Volevo salutare tutti, ma non voglio elencare, quindi la Sicilia, l'Italia, l'Europa, il sindaco di Mussomeli, ciao Gigi! Ciao Gigi. Allora, fai tu l'intervista? Sì, Ma io avanzo, sì, vai tranquillo. Io ho preparato una lunghissima intervista, ci sono state ore per fare questa intervista perché vogliamo sapere cose importantissime che ci dirà il nostro Roxel J. Non mi dire perché se te lo dico non te lo dico, Ah. Vorrei anche ricordare che dopo ci sarà una breve esibizione di un suo pezzo rap. Sì. Sì, e quindi andiamo con la prima domanda. Come nasce la sua passione per il rap? È nata nel 1979, io ero piccolino, quando è uscito un pezzo, Rapper's Delights, cantato dagli Sugar Hill Gang, Wonder Mike, eccetera eccetera, non mi ricordo più i nomi, che hanno inciso su un album, su un 45G degli Chic, hanno inciso questa canzone che si chiamava Rapper's Delights. Grande, quante ne sa, old school dell'hip hop. Andiamo alla prossima domanda. Come nasce la canzone che adesso ci farà ascoltare, Ridateci la lira? Allora, questa canzone è nata così per caso perché non mi ero accorto che era entrata l'euro e quindi siccome guadagnavo un sacco di soldi non facevo il cambio, diciamo. Poi un giorno ho perso il lavoro e allora mi sono incazzato proprio nero. Sono rimasto senza mutande, ragazzi, sono sceso giù e così ho fatto questa canzone. Ridateci la lira! Sì, ridateci la lira! Senza maglia, oltre che senza mutande, senza maglia. Diciamo che il cappottino forse è di qualche anno fa, diciamo. Però è bello lo stesso, dai. Adesso l'ultima cosa che mi ha detto, una curiosità che direi importantissima, non so se si ricorda, qual è il sogno nel cassetto nel caso in cui diventasse famoso? Allora ragazzi, ragazze, pubblico, io non ho bisogno di soldi, questo lo voglio dire, quindi il mio sogno nel cassetto è girare con un aereo qua a Mussomeli e buttare il banconota di 500 euro. Sì! 500 euro. Ci passi da Campofranco pure. No, Campofranco è un paese molto ricco, quindi sì, ricchissimo. No, c'è l'euro! Poi c'è un toro là, da sballare tutti. No, il quartiere è mio, devi passare tu. Non lo so. È vicino Mussomeli, di passaggio. Di passaggio, Va bene. Vediamo. Vabbè dai, prima si deve comprare questo aereo, dai, andiamo avanti. Per concludere con il nostro Roxel J, lui ha fatto molte altre canzoni impegnate sul sociale come Staccatevi la spina per gli operai o per Lo Stato sono io contro alcune leggi statali. Comunque lui è sempre impegnato nel sociale e il suo motto è... Il mio motto, me l'avevo dimenticato. Me l'avevo dimenticato, però adesso l'ho ricordato. Aspetta che ora me lo ricordo, devo un po' tirare la cima del cervello. Allora il mio motto era: lavoro per tutti, la fame per nessuno. Olè, un applauso a Roxel J, grazie! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Tutti su con le mani! 9, 10. Impara l'inglese con Rock. Conosci qualche barzelletta? Io sono smorato, quindi il cervello va sempre in fumo e non ricordo niente, nemmeno quanti anni ho, quindi figurati. Quelli li nascondi. Ma che non ti ricordi? No, non mi ricordo. Lo fai apposta. Ci credi al colpo di fulmine? Colpo di fulmine? No, il colpo della strega forse è meglio. Ma come mai tieni gli occhiali di notte?
Per leggere la canzone. No, è perché qui mi abbagliano tutti, quindi è meglio fare un po' di look strano, no? Ti abbagliano perché sono delle stelle nella musica oppure... Voglio una vita tranquilla, la. Vado al massimo, vado a gonfie e vele. Non possiamo più campare, la nostra lira sta in fondo al mare. Quando avevamo la nostra lira, la persona era più viva. Si affacciava alla finestra e diceva che bellezza, spento la lira è sempre festa. Cari capi del governo, cosa avete fatto del vostro cervello? Forse l'avete un po' frullato e imbalsamato con l'euro ammalato che la vita ci ha cambiato e le spese ha raddoppiato. Non crediamo più allo Stato perché ci ha proprio rovinato. Euro di qua, euro di là e la lira non ci sta, tutta questa è verità. Ridateci la lira, ridateci la lira, l'euro porta sfiga, l'Italia è solo mia. Ridateci la lira, ridateci la lira, l'euro porta sfiga, l'Italia è solo mia. Forse è meglio votare Lega perché lo Stato se ne frega. Solo la Lega dobbiamo votare, così la lira potrà rientrare. Chi non ha più una lira non è figlio di Maria, neppure di Giuseppe, nemmeno di Gesù. Ridateci la lira e non se ne parla più. Siamo proprio rovinati, lo stipendio è dimezzato, lo stipendio è troppo basso, con la lira era uno spasso. Si poteva passeggiare, ballare, andare al mare, ma con l'euro rompitasche paghiamo sempre doppie tasse. Alla fine di ogni mese non ci arrivo più alle spese, lo stipendio raddoppiare e la gente così salvare. Il mio povero portafoglio piange sempre ogni giorno, con la lira era sazio, ma con l'euro è magro e piatto. Non possiamo più mangiare, il prosciutto è da evitare, la carne non ci stare, il macellaio è da scartare, nel fruttivendolo non ci andare, la banana costa cara, il pomodoro sembra oro, le ciliegie alle stelle, con la lira messa al banco si viveva tutto l'anno, ma con l'euro risparmiando il nostro conto è al verde e in bianco. Ridateci la lira, ridateci la lira, l'euro porta sfiga, l'Italia è solo mia, ma la lira è sempre viva, la lira avrà successo. Prendiamo questo euro e buttiamolo nel cesso devi stare e lì sprofondare, ci hai fatto troppo male, ti dobbiamo dimenticare. Noi siamo italiani, italiani veri, l'Europa degli sprechi, togliamola dai piedi, uniti e sempre uniti, l'Italia è una fortezza, dimentichiamo l'euro, così è sempre festa. Bene, complimenti. Grazie. Devo dire che la canzone mi è piaciuta molto, molto significativa, però mi è piaciuto ancora di più il balletto. Com'era? Ehi, che fai? Si è registrata una scossa del 5° grado della scala Mercalli. Va bene, facciamo un Bene, applauso complimenti ancora. Grazie di al essere nostro qua, ci vediamo più Se c'è tardi. spazio canto un'altra canzone. Vedremo. Se c'è spazio, Se c'è spazio poi più tardi ti chiamiamo di nuovo. ok. Vi canterò Siradò mi piace, sono le note musicali. Come no? Siradò, senza quella non ci sto. Stiamo attenti, ragazzi. Il balletto prima di uscire. Hey! Mi ricorda Celentano da giovane.